Stefania Romanazzi, qualificazioni Southern Warriors 2016, categoria Open Independent. Bilanciere da 15, altezza 20 cm, peso da 2,5, da 5 e da 5. Lo stesso da questo lato, 2,5, 5 e 5. Box da 50 cm. Salta di meno quando scendi. Dai, fai questo e riposti di 5 secondi. Scendi. Dai. Forza! Dai, 30 secondi, forza! Forza! Dai! Grandissima, grandissima. 2 minuti e 40, grandissima. Vai dall'altro lato, vai dall'altro lato. Questo si fa proprio facile. Questo tutte alzate frontali che fa. Respira. Sì, qua devi riposare, qua devi prendere fiato perché sono leggeri. Devi prendere solo fiato. Vai, spara lì. Concentrati. Respira. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, vai, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Grandissima, grandissima. Vai.
Dai, sì, dai. Guarda, no, vai. Dai, spinto. Dai, non perdere tempo, vai. Dai, forza, sei riposata già troppo, dai. Oh, andiamo, dai. Coraggio. Spingi però, Spingi, tira su. Oh, I gomiti. Vuoi alzare i gomiti? Sì, sì. Ti stai scordando, dai. Oh, tira sui gomiti. Supera il bilanciere. Arriva sulla cosa e tira su. Dai. E vai tu sotto. Non sono tutti facili, Stefani, non sono tutti facili. Comincia ad abituarti a spingere. Dai. 8 9 ok vai 1 2 3 Stefani, gli altri devi fare bene, mi raccomando. Tanto. 6 7 Vedi, lei i gomiti, sono tutte alzate frontali che fa, non scrolla per niente con i gomiti, con le spalle. Levati dalla destra, questa frontale che fa, perché sono verticale, stai ancora recuperando, mi stai ascoltando, giusto? I gomiti verso l'alto. Fa la frontale, che sta tagliando sui così. Su, e vai sotto, devi girare un po'. Mi raccomando. Ce la fai, le fatti sempre. Mo' forza la frontale. 3 4 Dai! 5 6 7 8 9 3 Boh! ok Dai Steffi, un ultimo sforzo dobbiamo fare. Un ultimo sforzo dobbiamo fare, dai, non appenderti, dai, andiamo? Dai, fagli. Guarda. Forza, hai già perso troppo tempo, forza! Bravo, dai! Oh, più in fretta a cambiare! Non fa niente, dopo ci pensi. Lo rifacciamo, Ok, dai, 7 di merda sono, forza! Dai Steffi, dai. Coraggio. Coraggio, che sono gli ultimi. Tira su, dove ti alzi e vai sotto. Non fare cagate, Bravo! Vai tu sotto! Vai sotto, non aspettare che arrivi su, vai sotto. Oh, va già meglio, dai, coraggio, mantieni equilibrio, oh, concentrata, apri gli occhi. Dai, oh, dai. Culi fuori, gambe e spingi col bacino, tira sui gomiti. Oh, dai, Dai che lo finisci, dai, coraggio Steffi. 5, solo 2, dai Steffi, dai solo 2 che mancano, che lo finiamo, dai, solo 2, dai, un altro, su. Salta, tira sui gomiti, un altro, vai. No, Oh. vai, testa suono, vai subito, dai che l'abbiamo finito, dai via, oh, vai. Il bacino, chiudi il bacino, torna dritto con la schiena. Non rimanere giù con la schiena. Dai, che carichi anche l'altro, forza! Dai, Steffi, 2 minuti, stiamo andando bene, dai. Dritta la schiena, drizzala, oh. Dai, 2 minuti. E finisce, 2 minuti, finisce, coraggio, non piangere. Dai, andiamo, vai. Vai, cos'è sta cosa? Si fai bene questi, dai. Forza! Dai, tranquillo, dai. Ok. 14 Lenti però falli tutti, cioè non fermarti. 17 18 19 Dai. Bravo! Lenta e costante! 21 22 23 Dai. 4 25 6 7 28 29 Un attimo. 30 Ok. Dai! 1 minuto e 10 hai. vai 1 minuto e 10. Dai, Lo devi tirare su uno, Lo devi tirare su uno, Devi forza! essere convinto. Coraggio, Steffi, dai. C'è un minuto. Uno lo devi tirare su, forza! vai Pensa alla pizza! Dai, Steffi, non puoi buttarti a terra ora, dai. Forza! Svegliati, no. Dai. Coraggio, non sai che ti butti a terra. Mo' devi essere più convinta di prima. Coraggio, abbiamo sto disco, dai. veloce Dai, oh! Forza! Dai, abbiamo sto disco,
Dai, 30 secondi. Vai. Vai. Non sto disco. Dai. Forza. Veloce. Ok, vai, vai, vai. Oh, 20 secondi hai, lo tiri su, forza. sei finito. Tira su e vai sopra. Tira su e vai sopra. Gambe. Vai. Oh, e scrolla con le spalle, forza. Aspetta. 3, 2, Tirano. gambe. Tirano. Gambe. Vai, tira su. Veloce. Va bene, va bene. Vabbè, va bene, dai. va bene. Brava.